Sapete dove abitano una delle coppie più belle della TV? Pier Silvio Berlusconi e Silvia Toffanin abitano a Portofino in Liguria in Villa San Sebastiano circondata da tanto verde con ulireti e vigneti. La villa affaccia anche sul Golfo del Tiguglio, insomma una vera e propria reggia dove vivono il loro magnifico amore.